Ragazzi, allora questo è l'altro slime. Che bello! Ha la sabbia dentro. Me ne caccio solo un po' perché non lo riesco a cacciare, mi devo muovere. È bellissimo. Ok, poi c'è questo qui al cioccolato. Oh, ma è bellissimo. Guardate qui. È davvero elasticissimo. È bello. Ok. E poi apriamo un ultimo. Questo qui. Vabbè, non lo apro perché quello là di l'altra volta che non lo trovo più. Ok ragazzi, adesso, visto che l'abbiamo trovato questo qua che non c'era nella lista, andiamo a vedere, magari ce n'è qualcun altro. Portiamoci gli slime appresso. Casomai. Si fanno le 4, però mi serve un cestino. Non ho trovato niente, andiamo. Ragazzi, vediamo se c'è qualcosa. Oddio ragazzi, c'è il mostro! Ho trovato tutti gli slime! Ci sono tutti gli slime qui! Qui! Questo non c'era nella lista, però l'ho trovato. Questo? Sì. Questo! No! Ok, adesso ragazzi vi saluto. Ciao, un bacione. Ragazzi, spero che passerete questo Halloween bene. E ciao!